Allora, tutto. io prima di iniziare a parlare ed entrare quindi nel vivo di questa puntata, vorrei Antonello fare un saluto insieme a te. Adesso ti cederò subito chiaramente la parola per insomma, parlare di questa cosa. Vorrei salutare insomma, una persona, un artista, un musicista, anche un amico perché lo conoscevo. Da tanti anni che purtroppo non c'è più. Antonello, a te la parola, vai. Sì, io ieri appunto ho appreso questa notizia tramite Facebook, perché hanno scritto su Facebook, c'è stato un giornalista di Giardini Naxos, Pancrazio mi sembra, adesso mi ricordo bene comunque. Comunque volevo ricordare il Pippo Trovato di Mascali, chitarrista. Eccola qua, c'è la fotografia, lui protagonista della Taormina degli anni 60. Io è da tantissimi anni che non lo incontravo più, che non lo vedevo più, però mi ricordo di lui perché quando io suonavo a Taormina moltissimi anni fa, lui suonava pure in quel locale storico che chiaramente negli anni 60, fra gli anni 60 e 70, il locale storico che era Paolone, da Paolone, e lui suonava lì con la sua chitarra e cantava. Tutte le canzoni praticamente internazionali, le canzoni classiche anche siciliane, e ha scritto circa 200 brani, sono stati prodotti anche da Ignazio Butitta e da Rosa Balistrieri. Ha collaborato con Teletna, infatti i primi anni dell'emittente siciliana lui faceva parte di un programma che si chiamava Canta il telefono, quindi ha cantato la Sicilia autentica, la Sicilia passionale, drammatica, tragica, la Sicilia innamorata. E lui aveva anche un locale a Taormina che si chiamava La Romantica. E volevo leggervi quello che ha scritto di Pippo Trovato il poeta catanese Antonio Calì, che dice: Pippo Trovato, chitarrista cantante, colmo di nightclubs, cantore della notte, pilastro della greca Taormina, uomo amico, sempre giovane. E È vero, è vero. per chi volesse dare l'ultimo saluto a Pippo Trovato, domani alle 16:30 alla chiesa madre di Mascali ci saranno domani pomeriggio i funerali del carissimo Pippo Trovato. Un Quindi questo era applauso, un un applauso. saluto doveroso che dovevamo fare. Ciao Pippo. Ciao Pippo, ovunque tu sia. Grande Ciao Pippo Pippo. Trovato, grande Pippo Trovato, assolutamente.